O Dio Onnipotente, concedi la tua voce a questi eroi che dal profondo delle acque chiamavano a te, o Signore. E voi, o anime benedette del Galilea, in questo eramo raccolte, in quella tremenda notte entraste nella terna luce come candidi petali strappati dall'umana violenza. Tendeteci le vostre mani innocenti, così come facevano gli angeli che, sfiorando gli avidi flutti del mare, vi raccolsero portandovi, avvolti nella celeste musica dei nostri monti, ai piedi di quella Vergine che invocaste nella disperazione di quell'ultima angoscia. Diteci, alpini del Gemona, che cosa dobbiamo fare per essere degni di venirvi a trovare? Siamo qui con voi, elevati dall'empirio del sacrificio e del pianto puro delle madri e delle spose, allora aggrappate al manto niveo di Maria. Illuminateci e sosteneteci, perché nella fede la terrena storia non sia dettata dalle armi, ma dalle opere dell'amore, per la grandezza e la gloria dell'Italia nostra. Amen.